Il 75% del bilancio di tutta la regione, le nostre tasse, gli gay, chiavi in mano al direttore dell'azienda Zero. E chi lo nomina? Il presidente! Un cartone animato per dire no all'azienda Zero voluta dal governatore Zaia, perché così la sanità regionale si trasforma in un pericoloso Far West. Ci ha pensato la CGIL, che nel cartoon veste i panni di una sceriffa pronta a proteggere i cittadini dalla riforma. Chi decide le assunzioni, gli organici, i turni, i riposi e gli acquisti, gli appalti? Ci pensa il direttore. E chi lo nomina? Il presidente! Per il sindacato la riforma ha l'unico scopo di accentrare i poteri nelle mani di una sola persona, alla faccia del federalismo, fanno sapere dalla CGIL. Roma di qua, Roma di là, poi dalla poltrona di Venezia il pistolero capo rade al suolo le ULS. Che bel federalismo! Che fine fanno i reparti? E i servizi? Dove andranno a curarsi i veneti ora? Il presidente Pistolero vuole mettere mano a una sanità che funziona. Per quale motivo, chiedono i sindacati, non si procede invece a una riforma dopo aver ascoltato tutte le parti in causa? Zaia continua a dire che la sanità veneta è un'eccellenza. Allora che fine hanno fatto le conferenze dei sindaci e i direttori dei servizi sociali? Perché tutto sto casino se va tutto bene?